Io voglio dire a voi che m'ha scurtati di aprire le ricchi e mi sentiti come veramente Turi Giuliano a diventare un bandito. Appena finì la guerra, ognuno per mangiare aveva a fare l'unciallazzo. C'era miseria e fame in sta terra e si dormiva senza matarazzo. Si va sperti per un cocci di grano e fu fatale a Turi Giuliano. Voglio cantare a come sta vicino la verità su Turi Giuliano. Era un figliolo buono, lui mischino, aveva un cervello tanto sano. Di monti le priera stu picciotto e di sua mamma erano sconforto. C'era la guerra e tisserarono tutto, senza la pace non c'era lo sconforto. Tanti famiglie erano di lutto, fami e rovina in sto mondo storto, ma per mangiare non ci voleva grano e senza da fare Turi Giuliano. Un giorno Giuliano con la bicicletta si mise a camminare tutta in fretta. Voleva accattare un poco di frumento, l'aveva accattato ed era assai contento. L'aveva accattato appena 20 chili e fu l'inizio dei suoi martiri. Sentite che passavo, amici cari, come la sorte l'uvo si sa dire. Che lo fermarono due carabinieri e incominciarono di spiacere. Così lo grano ci hanno sequestrato e tu resta muto e desolato. Tornava alla casa sua senza frumento e camminava tristi e a passo lento. Era incazzato assai per d'azioni, non s'aspettava mai da reazioni. Ma non si perde d'animo bandito e presto un taddo loco è ritornato. Lo postiera ancora un taddo sito, lo suo destino già l'avia segnato. Accattava ancora un poco di frumento e Turi si incammina a passo lento. Nu pochi sciata viva fatto intanto, con l'occhi aperti sempre stava attento. Senza paura e senza vi riscanto, aveva bisogno di chi du frumento. Ma non ci arrinesciu allo sventurato e Giuliano ancora fu fermato. I carabinieri incissero, chi porti? Apri sto sacco per fare vedere. Non sai che acca noi stiamo giorno e notti e amo a fare lo nostro dovere? Tu non ci rispondiu senza esitare. Portano pochi grano per mangiare. E mentre stava già, ci parse sano, vitti passare in camion chini grano. Non è sti giusto che hai a pagare e tutti i pesci grossi hanno a mangiare. Ma lo carabiniere ha risoluto, incissi stu grano è tutto sequestrato. Tu riddu parsi che resta un muto e lo sovrano si vitti levato. Cuffari belle e buoni maneri si misi per mi preghe carabinieri. Non vosero sentire le preghiere, vosero fare solo suo dovere. A Turi tutto sangue in ciunta testa e già pensavo per me ci faccia festa. Tira la rivoltella come un furetto e a lo carabiniere ci spara un petto. Cerca come scappa, ma allo stesso tempo non s'accorgiu che c'era lo suo fianco. C'era una guardia campestre da presente e a Turi ci spara sulle stanti. Lo carabiniere era ormai finito e Giuliano arrestato ferito.
s'allontanau presto di giusitu, iva correndo come un disperato. Sentendosi assai stanco e ormai sfinito, cerca un posto buono e riparato. Trova un cannito e parsi fatto apposta, un vent'anni da notte fici sosta. La grande ferita sanguinava e con la sua camisa s'affasciava. Pensava che moriva un da notti, ormai le cose ivano sempre storti. Di lui, Iddio si lamentava, ma per fortuna un amico di già passava. Sentendo il lamento si fermò e fu una grazia santa, come andau. Tali sospatti sul carrecau e a casa tamponento lo portau. Come sua mamma vitti gli atta un grido: figlio, figliuzzo mio, figlio adorato, co fu sta mala serpe di cannito che t'ha ferito, figlio sventurato. Ma giuzza mia, fu un brutto destino, pure io ammazzai un povero meschino, nu figlio di mamma, nu carabinieri che mi sbarrà lo passo di me piedi. Si medicò alla meglio la ferita, poi abbracciò sua mamma di la vita e incisi: madre mia, io sono castagna, perciò io scappo su per la montagna. Per le montagne si misi in cammino, du suo paese si indio lontano. A monti le vinci fu un buino, l'autorità cercava Giuliano, ma non parravano giù di da gente, di Giuliano non si seppi niente. Turiddu stava già solo tra i monti e cominciava ormai a conoscere tutte le ponti. La lontananza lo faceva soffrire, era ormai una vita di dolori. Ma un giorno si decide, torna a casa, ma abbraccia sua maggiuzza e mi la basa. E si incammina verso lo paese, canta la testa, pensa tanti cosi. Cammina lesto con passi decisi, arriva a casa e di la porta giasi. So pace e so maggiuzza di momenti, vedendo atturi su tutti contenti. Dopo che s'abbrazzava con la famiglia, so madre mi sentavo la tovaglia. Cissi: figliuzzo mio, mangia anche qualcosa, mentre tu mangi a mente si riposa. Che poi pensiamo a chi dobbiamo fare, come mi ti potevi andare a scondere. So padre, chi non stava spenserato, di la finestra subito affacciavo e vitti carabinieri d'ogni lato. Lo maresciallo a casa circondavo: presto, Turiddu meo, siamo perduti, i carabinieri fuori sono appostati. Arreta sta cascia in c'è un grande buco, ficcati, ammucciati, non ti muovi il gioco. Tu risi misi di intraprestamenti e in cimentiru la cascia davanti. A tavola si misero temponenti e a porta già bussaro un distanti. Lu paci si sao e apriu la porta, già si lo maresciallo e la sua scorta. Volevano a Turiddu arrestare e nudo s'accorgeva di che buco e manco si potevano aspettare che dancera la tana del lupo. Onde è Turiddu? Parla, a onde è ammucciato? Ci disse un maresciallo risoluto. E mu cercate qua, più sventurato. Voi vi insonnate, non vi dogni aiuto. Per prima non lo saccio un danne figlio, eppure se lo sapissi non dicerria mai. Idda che stura amaro è lontano un miglio, e sopra le montagne
chippateli so guai. U maresciallo presto chi pensau, ma resto vecchio un cangio di Turiggio, e subito a sua pace ammanettau, pensau prima poi certo lo piglio, e Turiggio buca di momenti volia sparare ma poi si indipenti, volendo Turi li poteva ammazzare, ma non poteva niente conchiudere, perché la casa era circondata di 100 carabinieri piantonata, ma fece giuramenti a non finire, se ne esce fuori l'hanno ido a pagare, se toccano a me pace io li scanno, l'hanno a cacciare subito e me lo sanno. Lu pace supportaru prestamenti, Turiggio ne esci dopo pochi istanti, abbrazza sua giuzia li parenti e s'allontana cu cor infranti, scappando sempre verso la montagna, chi per Turiggio era la sua compagna. Passarono poco giorni e l'ubbriganti, con due pensieri fisso in talamenti, non ce la faceva più ad aspettare, a suo paciuzzo aveva a liberare. Con un coraggio, armato fino ai denti, scendio a monti lepre sulle stanti. Un avvertimento subito incidesi, volia fare tremare pure i pesi. Infatti spara a due carabinieri, in caserma non tornarono chi soperi. Si eliminò due pugni a toraci, dicendo: chi stiamo principi e mu sapete, se non mentite a libertà e pace, io vi prometto che vi indipentite. Questa minaccia libererò pace, e Turi si mentì il cuore in pace. Di già montagna io ritornau, di stati chi mai anima passau. Tanti persone li vanno a trovare, si fece ormai una fama mondiale. Fuggiaschi ricercate e disertori, ci consegnara i giuli pistoli. Cissaro, Giuliani, siamo pronti e da comandi noi volemo stare. Con sti pistoli, dindi, come a fare? Volemo la tua vita difendere. Per viva ripensau, da sta montagna ma a formare noi una grande banda. Un capo sogno io e state attenti, con sbaglia io l'ammazzo sulle stanti. Mentre i carabinieri a centinaia erano sparsi in tutta la zona. Un deroso quartiere generali, li sbirri non lo pottero mai trovare. La notte di Natale caso banda scendi a Monti Lepri di sua mamma, ma si trovò perduto e circondato di lì carabinieri d'ogni lato. Fu una sorpresa appena che arrivau, una grande sparatoria cominciau. Giuliano ebbe tempo e si sarbau, non si sa come, ma se la fu io. Li carabinieri a tutti circondaro e i compagni suoi l'arrestaro. E a truppa, in tarda notte di Natale, portate furo carcero i Monreali. Turiggio come un cifaro infernali, non fa le cose come Dio voli. Si parte e vai verso Monreali e agli compagni scrivi due parole, dicendoci così non va allarmati, che prestamente
vi siete liberati. O 5 giugno du 44 si camuffò di grande maggiorato. Ci vosi ficato e in ci vosi corazzo, mi mente in atto piano disegnato, che scusi interrogare incarcerato di Monreale o carcero giasio. Una guardia carceriera ha disarmato e svelto la pistola in ci puntao. Appena i suoi compagni liberao, pistola in pugno, guidi sa scappao. Fuivano cu passi di giganti, s'allontanarono immediatamente. Quando arrivavo sopra le montagne, fecero tutti festa allegramente. La fama di Turiddu si ingrandiva e tutti i confini oltrepassava. Per mantenere la sua banda Turi aveva bisogno un sacco di denari, estorsioni facili di tutturi a chi che potevano pagare. Denari li insaccava senza fini, di conti, di marchisi e feudatari, e incipigliava pure i ricchini a fimmane vestute di grandani. Tenevo fa bisogno per la banda e l'altro un regalava ai poverelli. Sto ciuri Giuliano vi lo manda, spenditelo per i vostri figlicelli. La legge chi sentiva sti misfatti, chi di montagne circondava tutti, e Giuliano sempre l'attaccava, di loco a un altro loco si spostava. Ci tesi sempre filo per me torci, così la legge perdeva le tracce. Ma manco per un giorno riposava, scendeva a monti lepre e scendiva. Ma allo stesso tempo si formava che duca in to paesi succedeva. Amici dappertutti giù teneva e stava attento se non tradiva. Infatti chi ne usciva da caserma vitte in compagno suoi e lo chiamava Cissi. Tu sei una spia per la madamma, non hai scampo, e subito sparavo. Mentre moriva Cissi chiaro e tondo: li spie non li pago con denari, li pago con pallottole di chiombo di sta pistola che sape cantare. S'allontanau presto di giù loco, dopo che chi da spia ha ammazzato. S'arriposau d'incia nu cannito, perché era stanco in cima mancavo fiato. Ancor punti si scruscio da vicino, erano due carusi in cammino. Erano un mascoleddo e una fimmanedda che givano ciangendo per la via. Giuliano li pigliava da manicetta e incissi: venite qua vicino a mia. Chi fu? Che succedeva? Per chi ciangiti? Dicitemi per chi vi coriate. A fimmanedda subito parrao e incissi: Giuliano non ha rubato 2000 lire e un chilo di pane e ora restiamo morti di fame.